Siamo stanchi ma felici Una bomba E' bellissimo E' veramente splendido Qui sono veramente ospitali Un festival fatto innanzitutto con io Sono la presentatrice del Taranto Swing Festival Siamo emozionate E molto soddisfatte Senza parole, io sono senza parole Sono contento perché Taranto è la capitela di festival Stiamo cercando di realizzare qualcosa di bello per la nostra città Taranto Swing Festival Siamo William e Alice Finalmente lo swing è ripartito Che cosa mi aspetto? Di ballare Taranto Swing Festival Taranto Swing Festival Tu vedi immergermi in questa bellissima atmosfera Taranto Swing Festival So San-Marco Swing Festival